alzati bastarda, alzati è pieno di sbirri qua fuori, quanti sono? è una trappola si hanno fregato, prendi la macchina e andiamo cilindro, tocca a te, tocca a te no, non posso, l'ho perso di vista seconda postazione, prendilo negativo, bersaglio non chiaro niente da fare, niente da fare a te, tocca a te, tocca a te alzati Sì! Ancora! Ryan, Jake non è ancora scappato dalla dentina Oh, sua maledizione, che cazzo vuoi che ci faccia? Dimmelo Fai così Oh, sua maledizione